Nuovamente allineate dietro la macchina le 10 femmine di 4 anni che si contenderanno questa quinta corsa. Partenza con Dedemar ancora molto veloce che si porta a condurre nei confronti di Dulcinea di Casei, mentre all'esterno progredisce subito Danny Pan. Viene però anticipata da Delicious Trio, che a sua volta cerca di portarsi su Dedemar dopo i primi 300 metri di gara. Piuttosto sostenuti, 14,6 il lancio e quarto iniziale che se ne va in 29,2. Ha dovuto desistere Danny Pan perché è stato infilato all'interno da Di Wigio, che così ha colto la seconda pariglia esterna e segue direttamente le mosse di Delicious Trio. Lungo la corda invece rimane Dulcinea di Casei, se ne vanno i 600 in 44,9. E davanti alle tribune leader Dedemar nei confronti di Dulcinea di Casei, mentre in terza ruota c'è lo scatto di Dolce Indal che dalle retrovie si porta a ridosso di Dedemar. 800 metri iniziali completati con una nuova pariglia dunque al comando, Dedemar e Dolce Indal alle prese. Chilometro se n'è andato nell'ordine dell'1:15,6 e ora siamo a 500 dalla conclusione. È passato Dolce Indal, mentre ora Dulcinea di Casei ha anticipato gli avversari e va all'attacco di Dolce Indal, mentre Dadasa lungo la corda infila Di Wigio. Cavalli a metà della curva conclusiva con Dolce Indal in vantaggio, ci prova Dulcinea di Casei, ci prova Dadasa, completamento della piegata, ingresso addirittura, Dolce Indal in vantaggio. Dulcinea di Casei lascia un po' la presa, ci prova allora all'interno Dadasa, ma sul palo la vittoria è per Dolce Indal che precede Dadasa. Andiamo a rivedere 1:15,5 il ragguaglio conclusivo, la bella vittoria per Dolce Indal con Luca Lovera in sediolo. Rivediamo le battute conclusive. Dolce Indal che regge l'affondo di Dulcinea di Casei, che cala poi nel finale e deve guardarsi invece dal tentativo interno di Dadasa, che ci prova nelle ultime battute ma è respinta fin sul traguardo da Dolce Indal, mentre per il terzo è ancora Dulcinea di Casei che ha ragione su Di Wigio. Successo per Dolce Indal, Luca Lovera, Marino Lovera, scuderia Quiriniana.